Ma qua mi metti un po' di caccia. Certo, certo, l'altro per te c'è la pena. Mi stai mordendo. Mi stai mordendo. Oh. Mangiare. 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 Gli dici bravo Eo! Bravo Eo! Bravo Eo! Che ha mangiato tutta la pappa! Bravo Eo! Eh va bene. Stiamo un po' esagerando questi festeggiamenti. Si può tranquillissimamente arrivare. Tranquillissimamente. È molto spesso però. Ecco la piscina di casa nostra. La palestra e la piscina. bella Fragi. Sempre più brava e sempre più bella. Federico qua era in playback. da Vittorio con la Mami and the sisters. No no, a vero, ci diamo un po' di. Che buono! Sì sì sì. Bravo! Maraviglia! Stupendi! Pazzesco! Che bello! Che bella! Che bella! Che bella anche questa. Bellissima! Che bella! Che bella! Hm. Grazie a tutti. Grazie a tutti.